Questa è la storia di Venezia, 12ª parte dal 1381 al 1423, la conquista del Veneto. Finita la guerra di Chioggia nel 1381, il doge Andrea Contarini governa per un altro anno prima di morire. Gli succede Michele Morosini, che muore però 4 mesi dopo di peste. Venezia in questo periodo è preoccupata per la crescente potenza dei Carraresi di Padova, che dopo una guerra vinta contro l'Austria riescono ad ottenere Ceneda, Treviso, Feltre e Belluno. Antonio Venier viene eletto doge mentre è impegnato a Creta, rientra a Venezia nei primi giorni del 1383. Contemporaneamente i Carraresi si alleano con Gian Galeazzo e Bernabò Visconti, signori di Milano, per minacciare quello che rimaneva dei territori scaligeri, e intervengono anche nelle dispute interne del Patriarcato di Aquileia, ottenendo nuovi possedimenti che li portano a circondare completamente il dogato veneziano. Venezia quindi si allea con l'arciduca d'Austria, il patriarca d'Aquileia e i conti di Gorizia, dichiarando nel 1385 guerra a Padova. Mentre nell'Adriatico Venezia approfitta del conflitto dinastico tra Maria d'Ungheria e Carlo III di Napoli per riprendersi Corfù, Gian Galeazzo Visconti diventa nel 1387 unico signore di Milano e sconfigge gli Scaligeri conquistando Verona e Vicenza. Venuto meno lo scopo dell'alleanza tra Carraresi e Visconti, Gian Galeazzo si allea nel 1388 con Venezia. Nel luglio dello stesso anno i veneziani assediano Padova. I padovani si rivoltano e costringono Francesco I da Carrara ad abdicare in favore del figlio Francesco Novello, che prosegue la guerra contro Venezia. Nel 1391 si muove lo stesso Visconti, che riesce a prendere Padova costringendo Francesco Novello ad asserragliarsi a Treviso. Il grande dominio milanese, ora troppo vicino a Venezia, diventa una minaccia ancora più pericolosa di quella precedente carrarese. Così, mentre il Visconti viene pressato dal Palatinato e dal conte d'Armagnac, Venezia conquista Treviso, costringendo nel 1392 Francesco Novello da Carrara a prostarsi ai piedi del doge e a implorare di essere ammesso al patriziato veneziano in cambio della riconsegna di Padova. La minaccia di Gian Galeazzo Visconti è però ancora forte, così quando questo si allea col padre e il nuovo re d'Ungheria e di Croazia, l'imperatore Vacislao di Lussemburgo, che lo riconosce duca di Milano, si sente abbastanza forte per attaccare Firenze, ma viene sconfitto a Governolo. A questo punto Firenze stringe con Venezia e gli altri nemici dei Visconti una lega difensiva per frenare future espansioni milanesi. Nel 1400 muore Antonio Venier e viene eletto doge Michele Steno. Nel 1403, dopo diversi episodi di pirateria genovese, la flotta veneziana, comandata dal capitano generale da Mar Carlo Zeno, sbaraglia la flotta genovese a Modone, nell'ultimo grande confronto tra le due potenze marittime. Nel 1402 la morte di Gian Galeazzo Visconti lascia Milano priva di una guida forte e Firenze ne approfitta, assieme ai Carraresi, per espandersi ai danni del ducato. Quando i padovani prendono Verona e assediano Vicenza, nel 1404 la reggente milanese Caterina Visconti chiede aiuto al doge Steno, promettendo in cambio la cessione delle due città a Venezia. Il 24 aprile si ha così la dedizione di Vicenza, seguita il 7 maggio da quella di Colonia Veneta, e Venezia intima a Francesco Novello da Carrara di porre fine alle devastazioni nei suoi nuovi territori. Il signore padovano si rifiuta, occupa Colonia Veneta e scoppia la guerra. Caterina Visconti, impossibilitata a difenderle, cede a Venezia anche Belluno, 18 maggio, Bassano, 10 giugno e Feltre, 15 giugno, mentre i Carraresi si alleano con gli Estensi di Ferrara. I veneziani creano un esercito che raccoglie i più famosi capitani di ventura del tempo e dopo qualche mese riescono a forzare l'accesso alle terre padovane attraversando le paludi che circondavano Piove di Sacco. Le truppe di Francesco Novello vengono sconfitte e si ritirano a Padova, che viene assediata dai veneziani, che contemporaneamente entrano nel Veronese. A marzo gli Estensi sono costretti ad abbandonare il conflitto e a cedere il Polesine. Sempre nel 1405 Venezia è impegnata anche nei Balcani, dove scoppia la guerra di Croazia col Principato di Zeta, la prima guerra di Scutari. Il 24 giugno c'è la dedizione di Verona-Venezia. Di fronte alla prospettiva della sconfitta, con Padova assediata e colpita dalla peste, i Carraresi accettano di trattare. Ma proprio quando si sta per arrivare a un accordo per un loro esilio a Monselice, annullano le trattative, sperando in un possibile aiuto di Firenze. Francesco Novello, con una rapida sortita, riesce a spezzare l'assedio. Mentre non arriva nessun supporto da Firenze, i veneziani conquistano Campo San Piero e Monselice, deviano le acque del Brenta e del Bacchiglione, che alimentano Padova, e a novembre la città si arrende. I membri della famiglia dei Carraresi, portati a Venezia, vengono imprigionati e giustiziati. Sopravviverà soltanto il ramo cadetto dei Papa Fava, perché rifugiato a Firenze. Nel 1406, a Roma, il veneziano Angelo Correr viene eletto pontefice con il nome di Papa Giovanni XII.
Nella speranza di porre fine allo scisma d'Occidente, il Concilio di Pisa convoca Gregorio e l'antipapa Benedetto XIII, ma dopo il rifiuto di entrambi, il 5 giugno 1409 vengono tutti e due dichiarati deposti e al loro posto il concilio elegge l'antipapa o papa Alessandro V, proveniente dalla veneziana colonia di Creta. Alessandro muore improvvisamente nel 1410 e gli succede l'antipapa Giovanni XXIII. Il caos attorno alla questione dello scisma e il coinvolgimento dei membri del patriziato veneziano spinge il 13 luglio dello stesso anno a escludere dalle riunioni dei consigli della Repubblica riguardanti temi inerenti al papato e alla Chiesa tutti coloro che fossero legati in qualche modo ai diversi pontefici e al clero. Il doge, vecchio e malato, muore nel 1413, sostituito nel 1414 da Tommaso Mocenigo. Nel 1416 viene inviato Pietro Loredano a Gallipoli per aprire il dialogo col nuovo sultano ottomano Mehmet I. La missione del Loredan viene però fraintesa, scoppia la battaglia e la flotta ottomana viene colata a picco. Nel 1415 il Concilio di Costanza, tenuto sotto il patrocinio del re d'Ungheria e imperatore del Sacro Romano Impero Sigismondo del Lussemburgo, pone fine allo scisma d'Occidente, accettando l'abdicazione di Gregorio XII e degli antipapi, e portando l'elezione nel 1417 di Papa Martino V. Forte di questo successo, l'imperatore stringe nel 1418 un'alleanza anti-veneziana col patriarca di Aquileia e dichiara guerra a Venezia. Ma nonostante i veneziani fossero attaccati su due fronti, riescono presto a passare all'offensiva, conquistando l'intero Friuli e il Cadore, che vengono annessi alla fine ai domini da terraferma nel 1420, pur mantenendo formalmente il ruolo temporale del patriarca di Aquileia. Nel 1419 scoppia anche la seconda guerra di Scutari in Croazia. Con la pace con l'Ungheria, a Venezia viene restituito il possesso della Dalmazia. Venezia si trova improvvisamente proiettata in un'ottica di potenza terrestre, padrone dell'intero Veneto, dal Polesine fino ai confini con il Friuli, dalla Laguna fino ai confini con la Lombardia. In questi nuovi territori viene esteso il sistema dei reggimenti, come fatto nei possedimenti dello Stato d'Amarra. La Repubblica, grazie a queste conquiste e riconquiste, riguadagna forza ed esce anche dal suo periodo comunale. Il dogato del Mocenigo è anche caratterizzato da un crescente fermento edilizio, in particolare per quanto riguarda la ricostruzione in forma monumentale del Palazzo Ducale, cuore dello Stato. Nonostante le forti pressioni contrarie, il doge preferisce frenare la spinta espansionistica della Repubblica nella terraferma, ricordando in continuazione, anche nel suo testamento, i rischi connessi all'avventurarsi in lunghe e costose guerre che avrebbero spostato il baricentro dello Stato dal mare alla terraferma. Dopo una lunga malattia, il doge muore nel 1423 a quasi 80 anni.